Vuoi che ti racconti una barzelletta? Ti racconti quella della lucertola Allora, che se è una lisarda, no? Una lucertola Un bel dì In mezzo alla foresta Insima a una piera A mezzogiorno preciso Verso il mesodì Che se lì tranquilla Andriciò parla il sole E se lì, tranquilla A un certo punto Arrive lo scoiatolo Scoiatolo che fa Oh! Niente fumarti è un canone E l'isartolo fa Dai, no, stia, se mi si dico Ma lo scoiatolo fa Dai, ma da Cosa ti va a fare Tutto il dì Niamo comini Niamo fumarti un canone Allora, l'isartolo che pensa un po' su fa E tanto Va bene Così Niamo fumarti un canone Allora I ciapa, i parti I ciapa non senti i ring Riva su una pianta Un po' sconti Perché è meglio stare sconti E fare queste robe qua È meglio non farsi vedere Perché te sei È una roba che È meglio È illegale Fa male Non bisogna fare queste robe qua Allora I sei lì Scusa, ti la fumo Tocca a far su il canone Far su il canone Fuma E ciccola E ciacola I sei lì che se la contano Tutti bei A un certo punto Il scuolato fa Go on idea Femmo su un altro canone Dai Fa la lisarda Un cuo va così Femmo su un altro canone Allora il scuolato Dì Fa su un altro canone Fuma E ciacqua E ciacqua E ciacqua E sei tutti bei Aggressivi Allora A un certo punto La lisarda che vi ha la bocca In pastella Quasi arsa Che bisogna bevere un giosso di acqua Allora Cosa succede? Succede che Senti scuolatolo Ho usato un attimo Fui al fiume Bevo un giosso di acqua E lo portano su Succede che fa Vai Vai tranquillo Che se mi ha un problema Intanto tirano su un tocco Fumo Fasero su un altro canone Allora lisarda Assiene dall'albero La ciappa Assiene lì che porta Fui al fiume L'arriva proprio Fui al fiume La si posta insieme Nappiera E l'attacca Bevale A un certo punto Rive il cocodrillo E il cocodrillo La guarda dritta Negli occhi Che fa Ti Ti Te Ghe Fumà No no Fa l'alisarda Un po' in paranoia No? Ah no Ma te Riconosso Dagli occhi Ti Te Ghe Fumà Con Chi Ghe Tu Fumà E l'alisarda Fa Guarda Il cocodrillo Esce dall'acqua E ciapa Il sinterin Che porta Fui al fiume Che arriva Proprio Sotto l'albero Il cocodrillo Lo vede E fa Ma quanta acqua Che tu bevi Perché credevo Che la lucertola L'ho messa grande Praticamente Magari ti incontro un'altra La prossima volta Interpretato Da Lucia Giovannini Emanuele Bruttomesso In arte Nespolo Lugiulare Invesse Regia Montaggio E fotografia Di Stefano Giovanini Il grande maestro Per maggiori informazioni www.nespolugiulare.it